Ecco il reliso del noccio, un piccolo lucetto Lo vogliamo così, questo baffardo, ha mozzicato, ha di dove inizio Torniamo qui, anzi il killen, il nascosto è proprio Dove voglio vedere il vino, voglio il salvatore Sì, infatti, spetta Ecco, il mimmo l'aveva detto Il minuto, è sai fatto zù, proviamo